L'Alto Adige invece riaprirà domani bar e ristoranti, nonostante le impugnazioni di alcuni articoli della legge da parte del governo. L'inviata è Giulia Serenelli. Domani intanto cominciamo con meno tavoli, mantenendo le distanze. Qua faremo la riga divisorio per poter servire anche al banco, o un metro. Abbiamo le visiere. Ai tavoli si andrà così? Sì. Sarete anche un po' l'apripista per tutta Italia, perché siete i primi a poter aprire. Sì, speriamo di aprire la pista bene, di essere all'altezza. Gli ultimi preparativi prima della ripartenza. Da domani in Alto Adige i clienti potranno tornare a sedersi ai tavoli di bar e ristoranti per la prima volta dopo 2 mesi. L'obbligo di 2 metri dei tavoli l'uno dall'altro e 1 metro tra schienale. La voglia di riaccogliere i clienti nonostante le incertezze. 2 amici si possono sedere nello stesso tavolino? 2 amici non si possono sedere nello stesso tavolino. Io penso di sì, perché guardi, già quasi questo è 90, no? Io penso che siamo intorno a 1,5 metri. Incognite a cui si risponde con il buonsenso: proviamo a partire, dicono, vediamo come va, ma non tutti a queste condizioni hanno deciso di riaprire le porte. Questo ristorante ha fisso sulla porta questo cartello: il nostro ristorante rimarrà chiuso fino a tempo indeterminato. Le sedie accatastate, i nastri che disegnano i nuovi spazi della socialità, sulle pareti dei locali foto che sembrano ormai di un'altra epoca.